Ciao e benvenuto sul mio canale. Se stai guardando questo video è perché vuoi sbloccare il tuo Kindle in modo da poter leggere EPUB e altri formati e inoltre poter installare applicazioni su esso. Ti dico subito che per fare ciò esistono due tipologie di jailbreak, cioè di sblocco. Una viene chiamata Winter Break e una viene chiamata AD Breaks. La differenza è che Amazon ovviamente nel tempo cerca sempre di bloccare questi meccanismi e quindi la versione Winter Break per sbloccare il Kindle arriva fino alla versione firmware 5.18.0. Dalla 0 in poi fino alla 5 ad oggi il metodo che esiste è AD Breaks. Siccome il mio Kindle è un Voyage, quindi ha una versione 5.13 che Amazon non aggiorna più, ti faccio vedere in questo video come sbloccare tutti i Kindle che hanno una versione inferiore alla 5.18. Sbloccare un Kindle cosa ti permette di fare? Ti permette di installare nuovi screensaver, installare app, installare un lettore di reader, ebook reader alternativo con supporto EPUB. Ci sono veramente tantissimi progetti, come ad esempio chi ha installato Linux su Kindle, chi ha installato emulatori per il Game Boy per poter giocare, eccetera, eccetera. In questo video ti faccio vedere passo passo come sbloccare il Kindle e come installare il tuo primo reader alternativo a quello integrato di Amazon. Prima di iniziare voglio solo chiederti che se il video ti piacerà lascia un like e iscriviti al mio canale, per me è molto importante, ma adesso iniziamo con la guida. Se non conoscete il modello del vostro Kindle, un modo semplice per verificarlo è accedere al vostro account Amazon, andare qui in alto e scegliere nel menu a tendina la voce dispositivi. Come potete vedere a questo punto avete tutti i vostri dispositivi Amazon, in particolare il Kindle, quindi se clicchiamo io vedo il mio modello che è un Kindle Voyage e l'ho registrato nell'ottobre del 2015. Di partire col jailbreak vero e proprio, verifichiamo la quantità di memoria presente sul nostro Kindle andando sui tre puntini, impostazioni, opzioni del dispositivo e in opzioni avanzate andiamo a vedere la gestione dell'archiviazione per capire quanto spazio libero abbiamo sul nostro Kindle. La seconda operazione da fare è verificare la versione del firmware, quindi di nuovo tre puntini, impostazioni, adesso opzioni del dispositivo, informazioni e verifichiamo qual è la versione del firmware installata sul nostro dispositivo in modo da scegliere la tipologia di jailbreak più appropriata. Quindi nel mio caso utilizzerò Winter Break. Possiamo a questo punto quindi collegare il Kindle al nostro computer e partire con il jailbreak. Allora, a questo punto devo creare un file che vada a riempire la memoria o quasi totalmente la memoria del mio Kindle in modo da evitare che si facciano gli aggiornamenti automatici. Nel mio Kindle avevo uno spazio libero di circa 2 giga e 200 mega, quindi vado a creare un file di 2 giga. Voi ovviamente fate diciamo in proporzione al vostro spazio libero. Quindi che comandi posso utilizzare? Vado a creare un file utilizzando questi comandi a seconda del sistema operativo dove mi trovo, nel mio caso Linux, e vado a creare un file che ha delle dimensioni di 2 GB utilizzando questo comando. Questo file lo vado a trovare nella mia home. Come vedete qui, eccolo, vado a trovare test.txt. Quindi questo file lo vado ad inserire nella memoria del mio Kindle. Quindi lo trascino qui e lo copio. Un'altra cosa da verificare è che non ci siano file di tipo binario o cartelle che si chiamino updates o qualcosa del genere all'interno del nostro Kindle, perché questi sono dei file di aggiornamento Amazon, quindi se li trovate, nel mio caso non ce li ho, eliminateli. Allora andiamo su Google e cerchiamo Winter Break Kindle per accedere velocemente alla pagina del progetto che vi consente di eseguire il jailbreak del vostro dispositivo. Anche qui viene riportato un disclaimer che vi dice: guarda, puoi utilizzare Winter Break per eseguire il jailbreak fino a questa versione e per versioni successive utilizzare la 5.18.1. Nel mio caso vado a scaricare il pacchetto di Winter Break perché il mio Kindle è compatibile con questa versione. Una volta scaricato il pacchetto lo vado a trovare nella mia cartella download, quindi vado sui download e trovo Winter Break. Apro il file zip o file tar in questo caso e ho tutti questi file che devo andare a scompattare all'interno di una cartella nel mio computer. Temp come una cartella temporanea e quindi vado a copiare ed incollare il contenuto. Mi raccomando, non passate direttamente questo contenuto sul Kindle, ma prima scompattatelo. A questo punto posso anche aprire il file readme
che mi indica passo passo quello che devo fare. Mi chiede di mettere in modalità aereo il mio Kindle. Per far ciò, se è collegato al computer, basta che lo vado ad espellere. Come vedete, il Kindle è andato nella modalità di utilizzo. Quello che vado a fare è attivare la modalità aereo e quindi vado a copiare tutto il contenuto di questa cartella all'interno del mio Kindle. Quindi lo ricollego e monto di nuovo la memoria del mio Kindle e quindi copio questi file e faccio copia ed incolla. Alla fine, dopo aver incollato i file, quello che devo fare è riavviare il Kindle, quindi lo vado a smontare e vado a riavviare premendo i tre puntini, impostazioni, opzioni del dispositivo, riavvia il Kindle. A few moments later. Ok, adesso che il Kindle si è riavviato, lo scollego per sicurezza. Come vediamo, il prossimo passo è aprire il Kindle Store e appena ce lo chiede il nostro Kindle attiviamo il Wi-Fi. Quindi apriamo il negozio, vogliamo disattivare la modalità aereo sì. A few moments later. E a questo punto, come potete vedere, non si apre il Kindle Store, ma si apre questa nuova interfaccia. Andiamo a cliccare su Winter Break, sull'iconcina qui, e aspettiamo che tutto finisca. Come potete vedere, alla fine abbiamo questo messaggio: Please install hotfix now. A questo punto, se il vostro Kindle non dovesse riavviarsi come sta facendo anche il mio, possiamo comunque riattivare la modalità aereo. Attivata la modalità aereo, torniamo sul browser e andiamo avanti per andare a scaricare la nostra hotfix. Clicco su download in modo da scaricare il pacchetto di... Quello che devo andare a fare adesso è incollarlo sul mio Kindle, quindi vado nuovamente a collegare il Kindle al computer, vado nella cartella dei file scaricati, quindi vado a prendere l'hotfix che ho scaricato, lo copio e lo vado a incollare all'interno della cartella del mio Kindle. Incollo un file, quindi a questo punto, dopo aver copiato, andiamo sui tre puntini, impostazioni, opzioni del dispositivo, opzioni avanzate e aggiorna Kindle, perché il file che abbiamo copiato viene visto come un aggiornamento e a questo punto il nostro Kindle si riavvierà. Come potete vedere spuntano delle scritte che ovviamente stanno installando il jailbreak sul nostro dispositivo. A few moments later. E l'aggiornamento è riuscito, il Kindle è in fase di riavvio. Ok, a questo punto possiamo riaccedere alla memoria del nostro Kindle e possiamo andare a cancellare quel file che avevamo inserito, test.txt nel mio caso, che va a occupare la memoria del nostro Kindle. Ok, vado di nuovo a scollegare dopo aver cancellato il file e come potete vedere sul nostro Kindle avremo un nuovo file, Run Hotfix, un nuovo libro, quindi lo andiamo a premere ed ecco qui che si va a installare l'hotfix e esegue di nuovo un riavvio dell'interfaccia. A few moments later. E quindi alla fine del riavvio il nostro Kindle è stato sbloccato con successo. Quindi torniamo un attimo nel nostro browser e andiamo a questo punto ad installare quello che ci consentirà di leggere per esempio gli ebook reader. Quindi continuiamo nella pagina del jailbreak e andiamo su installa Google. Quindi scarichiamo MRP e vado ad aprire la cartella che lo contiene. Quindi vado su download o file scaricati nel mio caso e mi troverò questo nuovo file da installare. Dopodiché torno di nuovo nel mio browser, vado avanti e scarico anche la versione di QAL, che sarebbe il lettore per il Kindle, a seconda della versione, per Kindle rilasciati dopo il 2012 o prima del 2012, nel mio caso è dopo il 2012. Quindi clicco e scarico quest'altro file. Andiamo avanti, come vedete di nuovo ci sono dei file da copiare all'interno del Kindle, quindi lo vado a ricollegare. Mi troverò questo nuovo file insieme a questo file qui, quindi scompatto questo all'interno della cartella temporanea, quindi copio questo e lo scompatto qui dentro e dopo averlo scompattato prendo queste due cartelle e le porto all'interno della memoria del mio Kindle. Terminata la copia, torno nei file scaricati e ho questo file update.qal. Questo lo vado a copiare e lo vado a inserire nella cartella Mr. Packages sul mio Kindle. Una volta incollato posso andare ad espellere il mio Kindle nuovamente e a questo punto vado nella barra di ricerca e vado a scrivere punto e virgola log mrpi e premo invio. Come vedete qualcosa sta succedendo. A few moments later. Ed ecco che si è installato QAL, il nuovo lettore che abbiamo all'interno del nostro Kindle, e si sta riavviando il sistema.
Come potete vedere sul nostro Kindle è presente un nuovo libro che nella realtà è un'app. Possiamo cliccare e si apre Kual. Kual altro non è che un launcher, quindi quando andremo a installare delle applicazioni sul nostro Kindle vedremo che per accedere dobbiamo utilizzare questo libro. Ok, lo step successivo che andiamo a fare è quello di disabilitare gli aggiornamenti automatici. Adesso nel mio caso io non lo vado a fare perché il mio Kindle non sarà più aggiornato, è ferma alla versione 5.13, ma sempre nella pagina di download dei vari componenti del jailbreak potete vedere che se siete sotto la versione 5.10 non avete bisogno di andare a disabilitare gli aggiornamenti, eventualmente dovete scaricare questo file e allo stesso modo lo andate a copiare all'interno del Kindle, della memoria quindi, e lo andate a copiare all'interno della cartella estensioni sul vostro Kindle. Quindi, giusto per farvi vedere, avete scaricato questo file, entrate sul vostro Kindle e lo andate a copiare all'interno della cartella estensioni. Quello che poi bisognerà fare, io non lo faccio, è ovviamente aprire l'app Kual sul vostro Kindle e continuare con questi semplici passaggi. Quindi in questo modo avrete disattivato praticamente i download automatici. Quindi a questo punto quello che vogliamo fare è riabilitare lo store. Per farlo colleghiamo sempre il Kindle al nostro computer, quindi andiamo avanti e andiamo a cancellare la cartella Active Sandbox Folder. Quindi vado a cancellare la cartella sul mio dispositivo, torno qui sul mio Kindle, la cartella è nascosta, quindi eventualmente abilitate la visualizzazione nascosta e la vado ad eliminare. A questo punto quello che devo fare è disconnettere il dispositivo e riavviarlo tenendo premuto il tasto accensione, quindi lo vado a disconnettere e premo il tasto accensione fin quando il Kindle non si riavvia. Questa procedura è quella che ci consentirà di continuare a poter utilizzare l'Amazon Store e quindi non perdere i servizi Amazon. A few moments later. Quindi il Kindle si è riavviato e lo store non dovrebbe avere problemi di funzionamento, ma adesso andiamo ad installare la nostra prima app. Torniamo quindi sulla pagina del jailbreak, andando avanti andiamo a scaricare Core Reader, che sarà il lettore che ci consentirà di aprire i pub e tutti i formati che il Kindle nativamente non legge. Come potete vedere qui potremmo aprire un sacco di formati di file, compresi i file zip. Quindi andiamo a scaricare la release ufficiale, andiamo a scaricare l'ultima release. Come potete vedere è uscita a agosto 25 e quindi andiamo su download per Kindle. Quindi vado a scegliere nel mio caso non il Legacy ma questa versione qui e la vado a scaricare. Ok, una volta che il file è scaricato ricolleghiamo il nostro Kindle al computer perché dobbiamo andare a copiare i file appena scaricati. Ricollego il mio Kindle e quindi vado tra i file scaricati, mi troverò Core Reader Kindle. Lo vado ad aprire, vado ad estrarre le cartelle e quindi copio la cartella Core Reader all'interno di Extensions sul mio Kindle e poi copierò la cartella Core Reader, questa, proprio nel root del mio file system del Kindle. Adesso che la copia è completata abbiamo installato il nostro primo ebook reader alternativo a quello implementato su Amazon nel nostro Kindle. Prima di farvi vedere come funziona vi dico soltanto che esiste anche una guida per questo particolare Core Reader, la trovate anche in italiano, vi lascio il link in descrizione. Quindi andiamo adesso a espellere il Kindle e andiamo a vedere come lanciare il nuovo reader. Quindi andiamo su Kual e come potete vedere nel nostro launcher troviamo subito il nostro nuovo ebook reader. Possiamo avviarlo ed ecco che il reader si presenta con una guida rapida che vi consentirà di capire qual è l'interfaccia, come accedere ai file, come trasferire, eccetera, eccetera. Quindi a questo punto abbiamo sbloccato il nostro Kindle, abbiamo installato un ebook reader, tantissime altre app possono essere installate sul nostro dispositivo come emulatori ed altro. Per ulteriori dettagli ti invito a visitare il mio sito internet che ti lascio in descrizione e infine, se il video ti è piaciuto, ti invito a iscrivere al canale e a mettere un like. Ci vediamo quindi al prossimo tutorial.